Ciao ragazzi, ciao ragazze, ben ritrovati in un nuovo vlog flash. Allora, siamo arrivati 2 giorni prima, causa ragazzi purtroppo maltempo, e quindi non conveniva stare là con 2 giorni di pioggia, anche 3, perché comunque abbiamo guardato bene, c'erano 3 giorni di pioggia. Comunque ho visto che qua a Milano le temperature sono, cioè doveva piovere anche qua, c'è il sole, ma cos'è sta storia? Comunque ragazzi, stasera riprendono le programmazioni normali, live e quant'altro, e niente, io ragazzi vi auguro buona giornata, buon proseguimento di giornata, e naturalmente noi ci vediamo con un prossimo vlog flash. Adesso vado a fare merenda col mio Starbucks. Ciao, alla prossima!